Proprio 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 Mercatore Mercatore Alimentazione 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 Rumore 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 Già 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 Difficile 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 Piangere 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 Astuccio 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 Invitare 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 Hamburger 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 Proprio Proprio Marcatore Alimentazione Alimentazione Rumore Rumore Già Già Difficile Difficile Piangere Piangere Astuccio Astuccio Invitare Invitare Hamburger Hamburger Pianta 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 Nascondere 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 Scorta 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 Dritto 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 Poesia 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 Bottegaio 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 ridere elettrico torta spazio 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 pianta pianta nascondere nascondere scorta scorta dritto dritto poesia poesia bottegaio bottegaio ridere ridere elettrico elettrico torta torta spazio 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 scusa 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 lungo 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 ragazzo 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 popolare attività commerciale attività commerciale attività commerciale tacchino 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 cucinare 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 essere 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 classe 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 scienziato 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 scusa scusa lungo lungo ragazzo ragazzo popolare popolare attività commerciale attività commerciale tacchino tacchino cucinare cucinare essere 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 classe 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 scienziato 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 nel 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 inarsi orgoglioso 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 Inventare. Come. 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 Esame. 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 Bloccare. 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 Selvaggio. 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 Volontario. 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 Ape. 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 Cielo. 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 Nel. Nel. Orgoglioso. Orgoglioso. Inventare. Inventare. Cielo. Come. Esame. Esame. Bloccare. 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 Caricare. Ocane. Cielo. Corso. Cielo. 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 Ape. Vac Dude. Ape. cielo cielo qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta isola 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 quartiere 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 i soldi i soldi i soldi i soldi unite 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 davanti roccia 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 A partire dal Fratello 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 Qualche volta Isola Quartiere Quartiere I soldi I soldi Mite Mite Davanti Davanti Roccia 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 Rilassare Rilassare A partire dal A partire dal Fratello Fratello Stasera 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 Attività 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 Giro Turistico Giro Turistico Giro Turistico Informazione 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 Cuore Cuore Negozio Rettangolo Città Simpatico Simpatico Stasera Stasera Attività Coraggioso Coraggioso Giro turistico Giro turistico Informazione Informazione Cuore Cuore Negozio Negozio Rettangolo Rettangolo Città Città Simpatico Simpatico Sentire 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 Soleggiato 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 Sinistra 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 Banana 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 Programmatore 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 La neve La neve La neve La neve Benvenuto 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 Rallegrare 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 Credere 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 Costruire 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 Sentire Sentire Soleggiato Soleggiato Sinistra Sinistra Banana Banana Programmatore Programmatore La neve La neve Benvenuto Benvenuto Rallegrare Rallegrare Credere Credere Costruire Costruire Piovoso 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 Blu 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 Diligente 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 Presto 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 Amico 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 Angelo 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 Nube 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 Traffico Bruciare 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 Piovoso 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 Blu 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 Diligente Diligente Presto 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 Amico Amico Angelo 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 Traffico Traffico Bruciare Bruciare Amico Amico It Animale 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 E E E E Nome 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 Parco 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Insieme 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 Nevoso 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 Ragionare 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 Giocare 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 ANIMALE ANIMALE E E NOME NOME PARCO PARCO DAI UN'OCCHIATA DAI UN'OCCHIATA ESSERE D'ACCORDO ESSERE D'ACCORDO INSIEME INSIEME NEVOSO NEVOSO RAGIONARE RAGIONARE GIOCARE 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 INQUINARE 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 Ritorno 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 Biblioteca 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 Tigre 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 Insetto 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 Metà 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 Ingegnare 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 Salute. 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 Inquinare. Inquinare. Ritorno. Ritorno. Biblioteca. Biblioteca. Tigre. Tigre. Insetto. Insetto. Metà. Metà. Giro. Giro. Ingegnere. Ingegnere. Generalmente. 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 Salute. Salute. Elettronico. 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 sicurezza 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 un altro un altro un altro un altro vestito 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 raggiungere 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 asia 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 collegare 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 pilota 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 avvocato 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 dramma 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 elettronico elettronico sicurezza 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 un altro un altro lavoro vestito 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 raggiungere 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 asia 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 collegare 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 pilota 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 avvocato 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 dramma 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 albero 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 tomba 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 suggerire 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 Mostrare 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 Scuotere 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 Vacanza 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 Moglie Vacanza ayım palla hanche albero albero tomba suggerire mostrare mostrare scuotere scuotere vacanza vacanza moglie moglie che cola che cola palla palla hanche hanche programma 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 parite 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 strada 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 ricco tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico accadere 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 passato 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 Rapporto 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 Introdurre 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 Bere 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 Programma Programma Parete Parete Strada Ricco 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 Passato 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 Rapporto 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 Genere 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 Giù, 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 pianista, pianista, pianista. Fuoco, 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 nessuno, nessuno, nessuno. Fretta. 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 Semplice. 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 Riga. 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 Principale. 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 Principale Medicina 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 Genere Genere Giù Giù Pianista Pianista Fuoco Fuoco Nessuno Nessuno Fretta Fretta Semplice Semplice Riga Riga Principale Principale Medicina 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 Simbolo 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 Cervato Cavallo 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 Avere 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 Mossa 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 Indiano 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 Totti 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 Fallire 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 Intelligente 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 Fatto Fatto Corridore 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 Simbolo Simbolo Cavallo Cavallo Avere Avere Mossa Mossa Indiano Indiano Tutti Tutti Fallire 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 Intelligente Intelligente Fatto Fatto Corridore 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 Friggere Friggere Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli Taglio di capelli secchio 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 nebbia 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 totale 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 onesto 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 portafortuna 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 povero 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 opinione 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 ciao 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 friggere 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 taglio di capelli taglio di capelli secchio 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 nebbia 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 totale totale povero povero lato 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 cercare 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 Appena, appena, messaggio, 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 la minestra. La minestra, per, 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 sapone, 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 modificare, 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 pericoloso, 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 chiaro, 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 lato, cercare, cercare, appena, appena, messaggio, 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 la minestra, la minestra, per, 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 sapone, sapone, modificare, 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 pericoloso, pericoloso, chiaro, significare, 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 Viaggio Il giro Il giro Il giro Il giro Marrone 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 Telescopio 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 Coda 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 Sottrarre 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 Cane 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 A A Uomo d'affari Uomo d'affari Uomo d'affari Significare Significare Viaggio Viaggio Il giro Il giro Marrone Marrone Telescopio Telescopio Coda Coda Sottrarre Sottrarre Cane Cane A A Uomo d'affari Uomo d'affari Cameriere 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 Catturare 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 Regina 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 Scienza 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 Cura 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 Pesse porto Pesse porto Pesse porto Pesse porto Noi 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 Macchina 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 Ciclo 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 Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Cameriere Cameriere Catturare Catturare Regina Regina Scienza Scienza Cura Cura Passporto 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 Ciclo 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 Centro commerciale Centro commerciale Centro commerciale Lento Lento Luce del sole Luce del sole Luce del sole Tavola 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 Toyota Tavola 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 Autista Differenza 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 Mentre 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 Nuvoloso Costoso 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 Raccogliere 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 Lento Lento Luce del sole Luce del sole Tavola Straniero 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 Mentre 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 costoso raccogliere impiegato impiegato ascolta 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 importante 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 miele miele vincere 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 salutare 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 diventare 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 gamba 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 direttore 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 impiegato impiegato ascolta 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 Miele. Vincere. Vincere. Salutare. Salutare. Diventare. Diventare. Gamba. Gamba. Direttore. Direttore. Studia. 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 Sussurro. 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 Punto. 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 Mercato. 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 Bisogno. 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 Natura. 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 Presidente. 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 Per cento. Per cento. Per cento. Ghiglio. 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 Drago. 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 Studia. Studia. Sussurro. Sussurro. Punto. Punto. Mercato. Mercato. Bisogno. Bisogno. Natura. Natura. Presidente. Presidente. Per cento. Per cento. Ghiglio. Ghiglio. Maglietta. Drago. Drago. Evento. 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 Maglietta. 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 Signore. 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 Signore Pochi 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Nato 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 Mattina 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 Costruzione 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 13 13 13 13 Galleggiante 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 Evento Evento Maglietta Maglietta Signore Signore Pochi Pochi Space Shuttle Space Shuttle Nato Nato Mattina Mattina Costruzione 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 13 13 Galleggiante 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 Luce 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 Pagare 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 Internet Intervento Internet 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 combattente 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 venire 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 sito web sito web sito web sito web febbre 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 sciare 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 luce luce pieno pieno pagare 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 calendario calendario internet internet str스�all combattente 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 venire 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 sito web sito web febbre sciare pianeta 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 al di fuori uovo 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 obiettivo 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 casco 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 posare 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 terra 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 piccoli reciclare licot freddo rifiuto pianeta al di fuori uovo obbiettivo casco casco posare terra terra riciclare riciclare freddo freddo rifiuto rifiuto squillare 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 assonnato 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 ferrovia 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 fresco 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 giocattolo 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 speciale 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 super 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 strano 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 bello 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 pasto pasto squillare assonnato ferrovia fresco giocattolo speciale sopra strano strano bello pasto pasto rispetto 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 elemosinare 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 scivolare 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 perdere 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 tupazzo di neve tupazzo di neve tupazzo di neve tupazzo di neve veicolo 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 senza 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 perché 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 soldato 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 ambiente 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 rispetto rispetto elemosinare elemosinare scivolare scivolare perdere tupazzo di neve veicolo senza senza perché perché soldato soldato ambiente ambiente aquilone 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 vendere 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 angolo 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 attore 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 perdere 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 forbici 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 temperatura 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 caccia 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 raccolare ricorda ma ricordi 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 vendere angolo angolo attore perdere perdere forbici forbici temperatura temperatura caccia caccia clic clic ricorda ricorda madre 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 artista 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 far cadere far cadere far cadere far cadere su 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 lontano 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 aereo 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 temere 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 itinerari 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 IMPORTA PERMETTERE PERMETTERE MADRE ARTISTA FAR CADERE FAR CADERE SU LONTANO AEREO AEREO IMPORTA PERMETTERE spingere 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 taglia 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 vedere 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 passaggio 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 ancora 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 proprietario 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 posta impostato impostato banca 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 biglietto spingere taglia taglia vedere vedere passaggio passaggio ancora ancora proprietario proprietario posta posta impostato impostato banca banca biglietto gettare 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 comunicare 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 a buon mercato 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 sembrare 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 inviare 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 salvare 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 divertente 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 buco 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 capitale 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 dipingere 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 gettare gettare comunicare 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato inviare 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 salvare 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 filone a buon mercato a buon mercato caricare Dipingere Maestro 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 Lieto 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 Presto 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 Fumo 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 Violento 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 Combattimento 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 Luna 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 Stupefacente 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 Grafico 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 Maestro Maestro Lieto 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 Presto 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 Posto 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 Fumo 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 Violento Violento Ero Violento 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 Vino Violento Violento marched Combattimento Luna Luna Stupefacente Stupefacente Grafico Grafico Nelle vicinanze Ordine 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 Forte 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 Lezione Avanti. Fortuna. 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 Tu. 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 Futuro. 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 Partire. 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 Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Cartone animato. Nelle vicinanze Ordine Ordine Forte Forte Lezione Lezione Avanti Avanti Fortuna Fortuna Tu Tu Futuro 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 Mais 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 Dentista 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 Cartolina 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 orecchio durante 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 sopravvivenza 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 immaginare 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 ufficio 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 solitario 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 mais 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 dentista dentista nulla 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 cartolina cartolina orecchio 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 durante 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 suprimino orecchio 索 sospitä suprimino dito immaginare ufficio ufficio solitario solitario asciutto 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 io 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 incontro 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 fa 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 dimenticare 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 rosa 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 preferito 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 me me stessa me stessa me stessa me stessa rosa giallo scelgare scegliere dimenticare 8 scelgare scelgare gr ossia Asciutto? Io Io Incontro Incontro Fa Fa Dimenticare Dimenticare Rosa Rosa Preferito Preferito Me stessa Me stessa Giallo Giallo Scegliere Plastica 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 Solino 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 Qui Qui Classico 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 Luminosa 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 Bene. Nebbioso. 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 Danno. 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 Veloce. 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 Saltare. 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 Plastica. Plastica. Solino. Solino. Qui. Qui. Classico. Classico. Luminosa. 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 Bene. Nebbioso. Nebioso. Nebbioso. Bamboso. Danno. danno veloce veloce saltare saltare chiesa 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 museo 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 caldo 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 maschio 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 obbedire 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 esempio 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 favola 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 intelligente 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 debole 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 domanda chiesa museo caldo caldo maschio obbedire obbedire esempio esempio favola favola intelligente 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 debole debole domanda famoso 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 mettere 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 prestare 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 impressionare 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 Attraverso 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 Servizio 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 Scoprire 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 Vero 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 Storico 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 Prestare Prestare Impressionare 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 Attraverso Attraverso Servizio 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 Scoprire Scoprire vero vero ciotola ciotola storico storico segreto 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 ventoso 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 nuovo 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 altro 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 mezzo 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 bianca riso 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 risump System riso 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 двino Dio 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 Segreto Segreto Ventoso Ventoso Nuovo Nuovo Altro Altro Mezzo Mezzo Bianca Bianca Riso Riso Cerchio Cerchio Sicuro Sicuro Dio Dio Grazie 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 Come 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 Personaggio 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 Conservare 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 Capo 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 Morbido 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 grande eccellente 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 fortunato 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 grazie grazie come come personaggio personaggio conservare conservare capo capo morbido manifesto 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 grande grande eccellente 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 fortunato fortunato grazie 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 grazie